Verdura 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 Piccolo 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 Telefono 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 Succo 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 Crema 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 Pure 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 Giardino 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 Trascorrere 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 Giocare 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 ERBA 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 VERDURA VERDURA PICCOLO PICCOLO TELEFONO TELEFONO SUCCO CREMA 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 PURE PURE GIARDINO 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 TRASCORRERE TRASCORRERE GIOCARE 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 ERBA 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 ESSERE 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 GIOCARE SOLO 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 ATTO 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 POSTO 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 PECORA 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 mai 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 essere essere alto alto solo solo atto atto rendere rendere so so qualunque qualunque posto posto pecora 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 mai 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 per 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 sul Vero? Ciotola. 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 Insegnare. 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 Forma. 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 Capo. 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 Lavaggio. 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 Scatola. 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 Insegnare. Passaggio. Pattri. uta. Basso, basso, vero, vero, ciotola, ciotola, insegnare, insegnare, forma, forma, capo, capo, lavaggio, lavaggio, scatola, scatola, passaggio, passaggio, lungo, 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 bandiera, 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 interruttore, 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 dente, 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 uomo, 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 abiti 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 ragazzo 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 di una volta una volta una volta una volta una volta una volta volere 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 lungo lungo bandiera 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 interruttore interruttore dente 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 uomo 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 abiti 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 ragazzo ragazzo di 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 una volta una volta una volta volere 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 sera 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 melone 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 Cura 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 Stesso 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 Battere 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 All'uno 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 Letto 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 Provare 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 Parlare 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 Dio Dio Sera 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 Melone Melone Cura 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 Stesso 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 Battere Battere All'uno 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 Parlare Parlare Dio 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 Impaurito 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 Negozio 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 Gallina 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 Grido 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 Vendere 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 Chiave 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 Stazione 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 Corto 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 Visita Visita Impaurito Impaurito Camminare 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 Negozio Negozio Gallina Gallina Grido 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 Vendere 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 Stazione Stazione Corto Corto Introdurre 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 zio il giro aiuto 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 pulsante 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 due volte due volte due volte due volte spiacente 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 qui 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 tu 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 signore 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 introdurre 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 zio zio il giro il giro il giro il giro aiuto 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 il giro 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 corpo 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 molto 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 cerbo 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 ADESSO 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 SÌ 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 LENTO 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 CARTA GEOGRAFICA CARTA GEOGRAFICA CARTA GEOGRAFICA CARTA GEOGRAFICA male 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 cibo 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 film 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 corpo corpo molto molto cervo cervo adesso adesso se se lento lento carta geografica carta geografica male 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 cibo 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 film film fragola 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 pomeriggio perdere perdere taglia taglia tigre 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 e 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 pietra metro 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 fragola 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 taglia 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 tigre tigre e e e e e e e neve la neve uccidere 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 pietra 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 metro metro colpire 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 prendere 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 dietro a dietro a dietro a dietro a dietro a dietro a rumore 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 diario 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 Uovo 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 Ricco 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 Verdi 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 Pariti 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 Scemo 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 Colpire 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 Prendere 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 Dietro a Dietro a Rumore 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 Diario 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 Uovo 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 Er deleted Verdi Verde Verdi Verde Verde Periti Periti Scemo Scemo Villaggio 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 Sorella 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 Signora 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 Linea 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 Mettere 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 Dovere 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 Pensare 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 Cantare Fra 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 Spiagge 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 Villaggio Villaggio Sorella Sorella Signora Signora Linea Linea Mettere Mettere Dovere Dovere Pensare Pensare Cantare Cantare Fra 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 Spiagge Spiagge Indietro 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 O O O O O Porta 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 La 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 A. Ricorda. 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 Sporco. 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 Corso. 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 Pane. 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 Pasto. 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 Ghiaccio. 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 Indietro. Indietro. U. O. Porta. Porta. La La Ricorda Ricorda Sporco Sporco Corso Corso Pane Pane Pasto Pasto Ghiaccio Ghiaccio Pratica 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 Tenda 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 Quando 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 morto morto bicchiere bicchiere occupato occupato centinaio centinaio aria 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 giallo giallo pratica tenda tenda quando quando morto morto bicchiere bicchiere dormire occupato occupato centinaio centinaio aria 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 stufa inviare inviare piatto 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 mela umela umela mela nord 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 legna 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 pulito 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 indirizzo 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 persone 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 stufa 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 inviare inviare piatto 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 mela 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 legna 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 difficile persone persone pino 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 RIFIUTO RIFIUTO BLU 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 NEL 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 ORSO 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 INSALATA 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 CONOSCERE PRESENTE CONOSCERE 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 Pino Pino Triste Triste Soffio Soffio Rifiuto Rifiuto Blu Blu Nel Nel Orso Orso Insalata Insalata Presente Presente Conoscere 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 Nave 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 A partire dal A partire dal A partire dal A partire dal Pochi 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 Ristorante Costruire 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 Cerchio Cerchio Azienda Agricola Azienda Agricola Azienda Agricola Destra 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 Cugino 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 Opportunità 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 nave a partire dal pochi ristorante costruire cerchio azienda agricola azienda agricola destra destra cugino cugino opportunità opportunità in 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 rompere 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 maniglia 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 sinistra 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 campo ovest ovest piangere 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 ridere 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 mille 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 nome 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 in in rompere rompere maniglia maniglia sinistra sinistra campo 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 ovest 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 piangere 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 ridere ridere Mille Mille Nome Nome Tra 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 Riposo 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 Genitore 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 Solito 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 Aperto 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 Angolo Angolo Carne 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 Pattinare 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 rosa disegnare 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 tra tra riposo riposo genitore genitore solito solito aperto angolo angolo carne carne pazzinare patinare rosa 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 davanti davanti montagna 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 la minestra la minestra la minestra la minestra suono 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 guidare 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 studia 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 bere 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 incontrare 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 Ieri Sognare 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 Davanti Davanti Montagna Montagna La minestra La minestra Suono Suono Guidare Guidare Studia Studia Bere Bere Incontrare Incontrare Ieri Ieri Sognare Sognare Lontano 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 Maiale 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 Paio Paio Addio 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 Conservare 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 ETA RISPOSTA RISPOSTA NOTARE PERNO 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 LONTANO LONTANO IL PROSSIMO IL PROSSIMO MAIALE MAIALE PAIO PAIO ADDIO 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 CONSERVARE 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 ETA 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 RISPOSTA RISPOSTA NOTARE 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 PERNO PERNO IMAGINE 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 attraverso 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 con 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 ala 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 gatto gatto mucca bocca bocca grasso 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 chiuso chiuso guarda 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 immagine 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 attraverso attraverso con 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 cipon come Hanedra. Hanedra. Chiuso? Chiuso? Guarda. Guarda. Animale. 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 Copertina. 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 Fortunato. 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 Cravatta. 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 Le scale. Le scale. Le scale. Ancora. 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 Volare. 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 Oro. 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 Genere. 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 Pezzo. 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 Animale. Animale. Copertina. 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 le scale ancora volare oro oro genere genere pezzo pezzo quello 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 lato lato gonna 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 caldo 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 mucca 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 memorizzare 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 fissare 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 bella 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 radio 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 tele fissare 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 fiducia a Lato Gonna Gonna Caldo Caldo Mucca Mucca Memorizzare Memorizzare Fissare Fissare Bella Bella Radio Radio Fretta Fretta Buco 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 Nero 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 Mostrare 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 Magro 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 Fiore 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 combattimento vedere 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 patata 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 torta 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 buco buco in profondità in profondità nero nero mostrare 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 magro magro fiore fiore combattimento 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 vedere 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 patata patata torta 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 ginocchio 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 collo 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 divertimento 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 fermare svegliare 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 città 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 vecchio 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 strano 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 sotto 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 contento ginocchio ginocchio collo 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 divertimento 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 fermare fermare svegliare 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 città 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 vecchio vecchio st tutto strano sotto sotto contento contento ora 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 spazio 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 menzogna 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 ombrello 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 albero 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 mod ombrello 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 Sabbia Bambola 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 Esempio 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 Ora Ora Spazio Spazio Menzogna Menzogna Ombrello Ombrello Albero Albero Modo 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 Estate Estate Sabbia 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 Bambola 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 Polizia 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 Can capelli piazza piazza arrabbiato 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 palla palla poco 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 silenzioso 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 chitarra chitarra pusto sedere pusto sedere pusto sedere polizia polizia casa casa capelli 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 piazza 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 arrabbiato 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 palla palla chitarra poco poco silenzioso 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 chitarra chitarra pusto sedere pusto sedere pusto sedere pusto sedere centro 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 p然後 gettare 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 mezzo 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 Mezzo. Sbagliato. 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 Capire. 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 Marrone. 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 Sciopero. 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 Argento. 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 Volontà. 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 Pantaloni. Pantaloni. Centro. Centro. Gettare. Gettare. Mezzo. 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 Capire. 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 Marrone. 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 argento volontà volontà soffitto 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 noi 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 uva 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 tempesta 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 giusto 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 tavolo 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 inverno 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 malato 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 figlio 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 dire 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 soffitto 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 noi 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 uva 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 tempesta tempesta di giusta giusta diversi Tavolo Tavolo Inverno Inverno Malato Malato Figlio Figlio Dire Dire Sicuro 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 Tutti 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 Ottenere Pera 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 Piscina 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 Tiro. Inizio. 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 Nastro. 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 Banca. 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 Gusto. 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 Sicuro. Sicuro. Tutti. Tutti. Ottenere. Ottenere. Pera. Pera. Piscina. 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 Tiro. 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 Inizio Nastro Banca Gusto Viso Motore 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 Presto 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere sorriso, sorridere altro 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 marzo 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 pianta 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 figlie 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 pelloncino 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 viso viso motore motore presto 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 trova trova sorriso sorriso sorridere sorriso sorridere altro altro marzo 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 pianta pianta figlie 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 palloncino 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 figlie fino a sale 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 festa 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 gesso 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 pioggia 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 occhio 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 scusa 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 supermercato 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 piano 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 Passo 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 Fino a Fino a Sale Sale Festa Festa Gesso Gesso Pioggia Pioggia Occhio Occhio Scusa Scusa Supermercato Supermercato Piano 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 Passo Passo Musica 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 Punto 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 Potreck Ufficio Potre contemporary Potrebbe Ufficio Sì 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 Coltello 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 Bisogno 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 Rocce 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 Arancia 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 Pollo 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 Punto Potrebbe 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 Ufficio Ufficio Sì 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 Coltello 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 Bisogno B Tuttello Bisogno Tuttello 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 Mulye Potrebbe Tuttello Territello B Tuttello Tuttello Cuttello Cuttello Latte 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 Scarba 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 Raccogliere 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 Comporre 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 Spingere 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 Famiglia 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 Stanco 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 Morbido Morbido Spalla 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 Naso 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 Latte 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 Scarba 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 Spalla Raccogliere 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 Famigliere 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 Naso Naso Sud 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 In Giro In Giro In Giro In Giro Scopo Stempare Scopo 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 Leone Chiedere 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 Forchetta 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 Aereo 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 Stagione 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 Parimento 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 Appena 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 Sud Sud In In Giro In Giro Stampare Stampare Leone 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 Chiedere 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 Forchetta Forchetta Aereo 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 Stagione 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 Parimento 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 Appena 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 Acqua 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 Televisione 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 Sole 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 Restare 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 Scrivi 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 Accanto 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 Luna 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 Velocità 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 Vincere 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 Debole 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 Acqua Acqua Televisione Televisione Sole Sole Restare Restare Scrivi Accanto Accanto Luna Luna Velocità Velocità Vincere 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 Camera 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 Mercato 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 Piede. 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 Orologio. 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 Famoso. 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 Stretto. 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 Calcio. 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 DOLLARO. DOLLARO. dollaro taglio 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 qui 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 camera camera mercato mercato piede orologio orologio famoso famoso stretto stretto calcio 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 dollaro dollaro taglio taglio TU qui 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 hanno autunno imparare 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 calendario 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 benvenuto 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico mondo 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 fino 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 mossa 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 sala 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 hanno hanno mossa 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 e Sala Sala Tè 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 Tubo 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 Bagnato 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 Madre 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 Pericoloso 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 Cane cane minuto minuto giungla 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 modello modello specchio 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 tè tè tubo bagnato bagnato madre madre pericoloso pericoloso cane cane minuto minuto giungla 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 modello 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 specchio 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 colore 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 ponte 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 catturare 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 tetto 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 arrivo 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 come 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 trasportare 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 dare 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 finestra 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 luce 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 colore colore ponte ponte catturare catturare tetto tetto arrivo arrivo come come trasportare trasportare dare dare finestra finestra luce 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 cavallo cavallo nonna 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 portare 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 s povera povero amore giù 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 appartamento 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 acquistare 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 Simpatico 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 Cavallo Cavallo Nonna Nonna Portare Portare Guerra Guerra Povero Povero Amore Amore Giù Giù Appartamento Appartamento Acquistare Acquistare Simpatico Simpatico Contare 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 Grigio. Regina. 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 Infermiera. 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 Pranzo. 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 Toccare. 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 Rosso. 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 Sentire. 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 Copia. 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 Contare. Contare Grigio Grigio Regina Regina Infermiera Infermiera Pranzo Pranzo Toccare Toccare Moneta Moneta Rosso Rosso Sentire Sentire Copia Copia Abbastanza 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 Meravigliarsi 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 dritto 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 a olio a olio a olio fratello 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 quale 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 deve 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 cuore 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 grazie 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 abbastanza abbastanza pagare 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 meravigliarsi meravigliarsi dritto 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 olio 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 fratello fratello il fratello liceo quale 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 Grazie. Vuoto. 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 Così. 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 Cucchiaio. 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 Nascondere. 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 Poi. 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 Sfinire. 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 Treno. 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 Lampada. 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 Facile. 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 Vuoto. Vuoto. Così Così Cucchiaio Cucchiaio Nascondere Nascondere Poi Poi Finire Finire Treno Treno Lampada Lampada Dove Dove Facile Facile Righello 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 Panchina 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 Giorno Giorno Chiesa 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 Compleanno Panchina Panchina Panche Penna Penna Sapone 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 Prima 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 Bicicletta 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 Formaggio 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 Righello Righello Panchina Panchina Giorno Giorno Chiesa Chiesa Compleanno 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 Penna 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 Sapone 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 Prima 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 Bicicletta Bicicletta Semana Formaggio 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 Chiamata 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 domani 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 questo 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 orecchio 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 collina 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 viaggio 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 notizia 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 not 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 morire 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 chiamata chiamata domani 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 questo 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 orecchio orecchio viaggio collina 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 viaggio viaggio molto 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 notizia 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 esercizio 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 gioco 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 gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale Lettera Riso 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 Zucchero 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 Luminosa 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 Fatto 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 bene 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 esercizio esercizio aeroporto aeroporto gioco gioco gruppo musicale gruppo musicale lettera lettera riso riso zucchero zucchero luminosa luminosa fatto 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 bene bene pesante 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 campana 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 fresco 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 autobus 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 dipingere cancello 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 ma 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 forte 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 nube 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 fine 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 pesante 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 campana campana fresco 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 autobus autobus dipingere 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 cancello cancello ma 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 forte nube nube fine fine su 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 burro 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 barca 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 bottiglia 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 piace freddo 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 marco nazione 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 Permettere. Tenere. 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 A. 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 Su. Su. Burro. Burro. Barca. Barca. Bottiglia. Bottiglia. Piace. Piace. Freddo. Freddo. Nazione. Nazione. Permettere. Permettere. Tenere. Tenere. A. A. A ritorno. A ritorno. A ritorno. A ritorno. Sopra. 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 Tempo. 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 Seguire. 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 modificare. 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 Notte. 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 Squillare. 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 Guanto. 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 Metropolitana. Metropolitana. metropolitana punto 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 ritorno ritorno sopra sopra tempo tempo seguire seguire modificare modificare notte notte squillare squillare guanto guanto metropolitana metropolitana punto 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 numero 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 hotel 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 sedersi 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 hotel biblioteca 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 Foglio Pronto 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 Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Perdono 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 Lieto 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 Isola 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 Numero Numero Hotel Hotel Sedersi Sedersi Biblioteca Biblioteca Foglio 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 Pronto Pronto Lieto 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 Isola Isola Largo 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 Razzo Razzo Veloce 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 Matita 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 Scrivonia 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 Dolce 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 Bacchette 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 Foglia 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 Disco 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 Largo Largo Razzo Razzo Veloce Veloce Matita Matita Scrivonia Scrivonia Dolce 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 Bacchette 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 Foglia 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 Disco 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 Nuovo Nuovo Affamato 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 via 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 sposare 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 cucinare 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 correre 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 milione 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 primavera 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 gruppo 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 rè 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 Correre Correre Milione Milione Primavera Primavera Gruppo Gruppo Re Re Pagina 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 Bellissimo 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 saltare tasca tasca impostato impostato sia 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 sorpresa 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 insieme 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 come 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 odiare odiare pagina pagina bellissimo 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 saltare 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 tasca tasca santa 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 insieme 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 come come odiare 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 diventare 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 mano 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 a buon a buon mercato a buon mercato a buon mercato partire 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 posta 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 Posta. In ritardo. In ritardo. In ritardo. In ritardo. Pesce. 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 Avere. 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 Gamba. Gamba. Diventare. Diventare. Donna. Donna. Mano. Mano. A buon mercato. A buon mercato. Partire. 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 Posta. Posta. In ritardo. In ritardo. Pesce. Vincita. Pesce. Avere. Più. Gio. giovane taxi indossare indossare aspettare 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 oggi oggi buio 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 tirare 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 asciutto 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 giovane giovane bruciare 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 taxi taxi indossare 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 aspettare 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 oggi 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 domanda domanda buca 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 scelta regno Eccitare Godere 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 Scalata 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 Camicia Scorso Dizionario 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 Accadere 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 Mese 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 Eccelente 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 Accadere Lezione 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 Eccitare Eccidere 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 Godere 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 Scalata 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 Power Scalata Camicia Eccidere Camicia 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 Scalata Scalata of the Accadere Mese Mese Eccellente Eccellente Lezione Lezione Arcobaleno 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 Est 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 Servizio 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 Leggere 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 Pace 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 Libro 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 Cappotto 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 Turno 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 Sempre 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 DUCCIA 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 ARCOBALENO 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 EST EST SERVIZIO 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 LEGGERE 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 PACE PACE LIBRO LIBRO SERVIZIO INTERNATO Doccia Aderire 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 Spazzola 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 Sillabare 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 Vivere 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 Biglietto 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 Strada Problema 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 attraversare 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 di spessore di spessore sì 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 aderire aderire spazzola spazzola sillabare vivere vivere biglietto biglietto strada strada problema problema attraversare attraversare di spessore di spessore di spessore sì sì cittadina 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 astuccio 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 tamburo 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 cucina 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 di spessore giro presto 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 gratuito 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 pomodoro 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 pieno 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 condurre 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 Cittadina Astuccio Tamburo Cucina Giro Presto Gratuito Pomodoro Pieno Pieno Condurre Condurre Bianca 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 Alcuni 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 Casita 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 Stasera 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 Camion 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 Data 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 Tazza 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 Stasera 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 D'ale. Bianca. Bianca. Alcuni. Alcuni. Cassetta. Cassetta. Stasera. Stasera. Camion. Camion. Data. Data. Tazza. Tazza. Cielo. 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 Storia. Storia. Ospedale. Ospedale. Venire. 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 Cosa. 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 Mangiare. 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 lotto carta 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 settimana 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 raccontare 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 che cosa che cosa che cosa che cosa non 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 frutta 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 venire frutta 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 lotto carta settimana settimana raccontare raccontare che cosa che cosa non non frutta frutta odore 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 pilota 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 Classe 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 Mattina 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 Fuoco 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 Importa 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 I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Stupido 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 Superiore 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 Vicino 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 Odore Odore Pilota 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 Classe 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 Queli Mattina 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 I soldi? Stupido. Stupido. Superiore. Superiore. Vicino. Vicino. Ogni. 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 Ciao. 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 Vestito. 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 Riempire. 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 Tavola. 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 Bagno. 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 Piacere. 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 Maglione. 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 Dito. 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 francobullo. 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 Ogni. Ogni. Ciao. Ciao. Vestito. Vestito. Riempire. Riempire. Tavola. Tavola. Bagno. Bagno. Piacere. Piacere. Maglione. Maglione. Dito. Dito. Francobullo. Francobullo. Amico. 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 Vacanza. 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 Caffè. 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 Elenco. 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 Bambino. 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 Lei. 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 Padre. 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 Uccello. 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 Scuola. Scuola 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 Spesso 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 Amico Amico Vacanza Vacanza Caffè Caffè Elenco Elenco Bambino Bambino Lei Lei Padre Padre Uccello Uccello Scuola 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 Spesso Spesso Fa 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 Terra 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 Vapore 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 Al di sopra di. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Squadra. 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 Fumo. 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 Sedia. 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 Stella. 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 Grande. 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 Fa. Fa. Terra Terra Vapore Vapore Aldi sopra di Aldi sopra di Escursioni a piedi Escursioni a piedi Squadra Squadra Fumo Fumo Sedia Sedia Stella Stella Grande Grande Labbro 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 Prima colazione Prima colazione Mare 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 Fiume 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 Crescere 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 Ascolta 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 Uso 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 Un Uso Uso prima colazione mare fiume ripetere ripetere crescere crescere ascolta ascolta uso telecamera telecamera tanto tanto lavoro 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 borsa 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 parola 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 speranza s speranza Speranza Pazzo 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 Vento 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 Medico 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 Danza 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 Assetato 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 Perché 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 Lavoro Lavoro Borsa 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 Parola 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 Speranza Speranza Pazzo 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 Danza Assetato Assetato Perché Perché Metà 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 Braccio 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 Ragazza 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 Perdere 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 Candela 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 Dimenticare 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 cartello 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 cena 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 dopo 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 bastone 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 metà metà braccio braccio ragazza ragazza perdere perdere candela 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 dimenticare dimenticare cartello cartello cena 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 dopo dopo bastone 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 Grazie a tutti